rosa migrante dal sapore di nettare. Cammini a piedi nudi sui caprifogli. Nei tuoi capelli il profumo autunnale dei monti e nel tuo respiro porti il mormorio del canto e dei laghi. Dai grandi laghi arrivi e vai fino ai grandi laghi. L'Erie ti ha trasformato in sirena, l'Ontario in marmotta dagli occhi marroni. Sei come un furetto imbalsamato e attraverso il tuo corpo traspare il lago Michigan. Mi ispiri con le tue labbra rosse. La tua terra di neve e inverno mi regala il candore delle tue mani. Nel tuo letto oggi riposo. Sono atterrato a Washington DC come un piccolo embrione nel grembo della piovra che allunga le sue lunghe gambe o braccia ovunque, come se volessi cogliere nel tentativo coloro che rivendicano il diritto alla gioia, come se volessi trasformarmi apposta da lumaca a gufo autunnale. Ma gli abitanti di una casa dipinta di bianco hanno espresso la loro preoccupazione di seguire il processo verso la metamorfosi. Lì i miei amici mi hanno mostrato un edificio di pietra chiamato Biblioteca del Congresso, dove ho visto il mio nome inciso nella ragnatela del tempo. Oggi sono nato di nuovo, un bambino battezzato, con i baci delle tue labbra infinite. Oggi piango di gioia. Ieri ero nudo e tu mi hai dato dei vestiti. Anima nuda che ha girato i paesi. Oggi ho un vestito di lino e scarpe di vernice. Anima che ora si veste del profumo del canto. Canzone che è infiammata d'amore. Ti canta versi d'amore e con amore ha convertito il bambino battezzato con l'acqua. Dai grandi laghi della tua terra, nella forza che l'amore stesso proclama. E il trionfo è tuo e mio. E questo è ciò che desidero di più, che tu mi seppellisca sotto la tua terra generosa, per rinascere nell'anima di un albero di eucalipto e conversare con le scimmie nella loro lingua, di formicolii e pulci danzanti, o suonare il vento con il mio fischio, per sentire il suo fremito di pioggia profumata e non accusarmi di incredulità. Perché io adoro il profeta bufalo, ho fede nel piranha e nel pesce spada, e la mia religione è ben nota ai gorilla. Per ora vago di strada in strada, di pietra in pietra, ma quando mi seppellirai, rinascerò nell'anima di un eucalipto. Ricordi i viaggi a Magno Island, ricordi la corsa in bicicletta a Midland, ricordi la visita alla città fantasma di Fayette, ricordi la Division Street di Ann Arbor, ricordi i tempi del Grand Lake, ricordi le visite al faro di Presque Isle, ricordi il nostro tour di Picture the Rock e le passeggiate lungo le rive del lago Superiore, ricordi le fermate per il caffè a Marquette, ricordi gli spettacoli di Alpina, ricordi. Io ricordo e la memoria permette il suo archivio di viaggi e baci, e passioni, risate e notti di chitarra. E ora sono qui con la mia persistenza di anaconda che sonda e circonda, che succhia o avvolge o accerchia, che insiste con il suo veleno mortale. E sono arrivato come un aggressore per mostrare il mio verso, e la mia poesia viene accusata di illegalità per l'ineffabile dipartimento delle trasmigrazioni. Sono venuto qui per dare e non per togliere. Sono venuto per insegnare, per imparare, per sognare. Ma ero comunque un delinquente per molti, e tra le tante accuse che ho ricevuto, ho formato un grande sacco di spazzatura e l'ho seppellito nel cimitero degli intrighi, dove lo scheletro dell'odio dormirà per sempre.